Ed ecco che cosa serve: del cartoncino nero, della colla, una matita colorata, anime di rotole di carta igienica o di qualsiasi altro tipo di rotolo, del glitter e delle forbici. Io ho già preparato delle piccole sagome, come vedete voi potete farle della dimensione che volete, quindi ho disegnato delle ali, ho disegnato delle zampette e ho disegnato delle orecchie. E adesso tracciale sul cartoncino nero, ok? Devono essere doppie, quindi 2 ali, 2 zampette e 2 orecchie. Come vedete è un tutorial davvero semplice, ma l'ho pensato proprio per i bimbi, per semplificare un po' loro la vita. A casa mia quando si tratta di decorazioni per Halloween c'è sempre tanto entusiasmo. Quindi arriva mio marito con la zucca, Gaia che vuole riempire la casa piena di addobbi e questo è uno, diciamo, come dicevo, questo è uno degli addobbi semplici perché diciamo ricicloso, facile da fare anche in quantità industriale. Intanto io sto finendo di tracciare, quindi di riportare il cartamodello sul cartoncino. E adesso si va di taglio. Le mie super forbicine cucinellose, quindi sto usando delle forbicine a punta tonda, ovviamente pensate per i bambini, ok? E quindi tagliamo. Come dicevo, questo tutorial è pensato per i bambini, quindi il bambino si fanno tracciare per 2 volte le 2 ali, le 2 zampe e comunque le due orecchie. Io intanto taglio. Ovviamente voi potete doppiare il cartoncino e disegnare in questo caso le ali oppure diciamo le altre parti del corpo in maniera tale che poi tagliando, ok, si riescono ad avere già le 2 parti. E adesso cominciamo a glitterare le componenti del corpo del pipistrello. Mi raccomando, fate veramente attenzione, quindi non direttamente sul tavolo, mettete sotto un foglio, così evitate disastri. Quindi cominciamo a mettere un po' di colla giusto nelle zampe, nelle zampette, sulle ali, ok, solamente sui bordi. E adesso, dopo aver applicato la colla, andiamo di glitter. Mi raccomando, fate attenzione perché l'ultima volta mia figlia nel fare questo lavoro mi ha praticamente sommerso la casa e i glitter da eliminare sono complicati. Ed ecco qua, ho glitterato le parti del corpo del pipistrello, che adesso vado a mettere da parte così ha il tempo di asciugarsi mentre noi prepariamo il corpo e creiamo il visino del pipistrello. E adesso divertitevi a disegnare gli occhi dei vostri fantastici pipistrelli. Io vado direttamente sul cartoncino, alla fine devono essere dei pipistrelli divertenti. E così divertitevi. Nasino pipistrello, bocca tutta storta, i dentini. Ed eccolo qui, niente di particolare, niente di complicato, ok? I bambini saranno contentissimi di disegnare i visi dei loro pipistrelli. E adesso andiamo a creare gli spazi per inserire le varie parti del corpo. Allora, in cima create 2 piccoli taglietti, ok, non molto profondi. E adesso andiamo a comporre il nostro amico pipistrello. Quindi prendiamo le ali, vedete, le ho già preparate, le inserite, mettete anche un po' di colla per evitare che poi scappino via. Quindi dall'altra parte la stessa cosa. Ed ecco qui, non ho fatto altro che inserire le alette dentro le 2 fessure, nelle orecchie, ho utilizzato un po' di colla, ho messo le zampine, poi tocco finale ho messo un po' di glitter negli occhi e nella bocca. Ed eccolo qui, il compagno di Pippi. Ecco qui, questo è il suo posto. Vediamo se non cade. Voilà. E adesso andiamo a trovare il posto all'ultimo arrivato. Eccolo qua, il pink ci mancava. E questo è il nostro angolino di Halloween.